Gli esempi certo non mancavano, specie in navi fiorentine e toscane, e Baldini ne presenta diversi. Per dire solo di alcuni, le mostre d'altare seicentesche, della chiesa pistoiese di San Francesco, privata, da quello di Pristina, dell'edificio, alle originarie strutture gotiche e spogliate anche delle mense in pietra, così che ora i frammentari affreschi trecenteschi, ritrovati sotto l'intonaco barocco, galleggiano casualmente dentro incongrue cornici, con effetti di squallido surrealismo. Oppure i brutali rimontaggi di tanti affreschi staccati e restituiti al loro contesto senza alcuna preoccupazione di raccordo con l'assetto decorativo dell'ambiente che li ospita. Il caso dell'affresco staccato del Pontormo, ricollocato nella cappella di San Luca alla Santissima Annunziata, o quello analogo delle pitture murali del ghirlandaio restituite dopo il distacco al loro alloggiamento architettonico nella cappella Vespucci in San Salvatore d'Ognissanti, sono ben rappresentativi di una cultura del restauro piattamente tecnica ed aridamente filologica. Negli esempi citati, infatti, la restituzione di quei capolavori alle sedi di pertinenza è avvenuta senza alcun tentativo di armonizzare con i valori spaziali e decorativi dell'ambiente, con conseguenze così negative che l'apprezzamento di restauri pure pregevoli e con effetti a tal punto fastidiosi per l'armonia degli interni monumentali nei quali sono inseriti, che vi è fatto di rimpiangere le sapienti, anche se inventate, integrazioni decorative in stile di un Marini o di un Pezzati. La revisione di Umberto Baldini sui restauri recenti a Firenze e in Toscana era anche in qualche misura autocritica, almeno nel senso che trattava di un'epoca che aveva pur visto il suo pretendente del nuovo opificio ricoprire nel campo specifico ruoli di oggettiva responsabilità. Ma proprio per questo, in quanto risultato di un'esperienza come poche, lunga e complessa, essa ci appare particolarmente importante. Occorreva mettere ordine in una stagione del restauro, culminata con gli anni del dopoalluvione, che aveva privilegiato l'operatività sulla riflessione critica, le ragioni della necessità e dell'urgenza su quelle della presentazione di immagine e del raccordo armonico fra opera singola e contesto. Averlo fatto nel 78, quando si inaugurava la scuola e si gettavano le basi metodologiche per l'attività futura del nuovo istituto, è stato senza dubbio utile. Teoria del restauro affida la sua notorietà anche alla messa a punto di un sistema nuovo di colmatura delle lacune noto come astrazione e selezione cromatica. Astrazione e selezione diventeranno subito e sono ancora oggi le caratteristiche tipiche della scuola fiorentina di restauro pittorico, anche se la immediata riconoscibilità di quei metodi rispetto al sistema delle linee parallele ad acquarello, il cosiddetto rigatino, in uso da più di 40 anni presso l'Istituto Centrale